Il Città di Ciampino beffa il Savio nel finale con il gol di Tedeschi che vale l'1-1, sul quale appunto si chiude la sfida del Vianello tra due squadre che faticano a creare vere e proprie occasioni nei primi momenti della gara. La prima arriva con questa mischia nell'area degli aeroportuali, conclusa poi con il tiro murato di Scipioni, quindi un'opportunità anche per Tarantino che poco più tardi, per questioni di centimetri, non arriva sul cross di Bardi. Quindi il numero 9 del Savio cerca di mettersi in proprio con questa conclusione da fuori, cerca il destro di potenza anche Poletti poco più tardi, termina però largo il suo tentativo. Ad inizio secondo tempo segna subito Consoli per il Savio, il primo tiro viene ribattuto, il secondo è quello buono, si infila sotto la traversa, poi ancora il numero 11 galvanizzato dalla rete, cerca questa conclusione da fuori, questa volta però para Pelli. Arriva un'altra opportunità per il Savio poco più tardi con Tarantino che però non riesce ad inquadrare lo specchio nel cuore dell'area di rigore, quindi entra Marini e cerca di portare in campo la sua qualità per raddoppiare. Qui un'azione insistita da parte appunto dei padroni di casa, termina con il tiro largo del numero 20. C'è quindi lo schema De Masi per Cuni che non riesce ad indirizzare bene il pallone verso lo specchio, quindi Scipioni sfiora il 2-0 con questo tiro potentissimo che si infrange sulla traversa, sbatte a terra, lascia continuare l'arbitro. Ancora Savio in avanti poco più tardi, questo tiro di Bardi diventa un suggerimento per Scipioni che mette in mezzo, non riesce però a deviare il pallone verso la porta Pascali e poi su questo calcio di punizione arriva il tocco decisivo da parte di Tedeschi che mette fine alla gara, era infatti l'ultima azione utile della partita. Il gol del subentrato decide la sfida 1-1 tra Savio e Città di Ciampino, arriva poco più tardi infatti il triplice fischio, festeggiano gli aeroportuali che si avvicinano alla zona playoff.